Il 20 giugno 1986 viene convocato Ignazio Salvo, il potente gestore delle esattorie siciliane insieme al cugino Nino, che secondo l'accusa potrebbe portare a quel terzo livello della mafia sul quale è ancora in corso un'inchiesta. Ignazio Salvo è rimasto, dopo la morte del cugino Nino e lo stralcio da questo processo della posizione dell'ex sindaco di Palermo, Vito Ciancimino, l'unico dei cosiddetti insospettabili presente in questo processo. Buscetta lo accusa di averlo ospitato in una villa al mare a Zagarella durante la sua latitanza prima di partire per il Brasile nel 1980. Di vedere un parlamentare che non vedevo da parecchio tempo. Lei ha negato di conoscere Buscetta. Signor Presidente, negli interrogatori resi da Buscetta sia al giudice istruttore sia davanti a questa Corte, sostanzialmente mi vengono rivolte tre accuse. La prima è questa: ricordo che mi sono stati presentati come uomini d'onore da Stefano Bontate, appartenenti alla famiglia del paese di provenienza Salemi, credo, e quindi non della provincia di Palermo. La seconda, di aver appreso da Stefano Bontate che Martellucci, mercé l'intermediazione dei Salvo, aveva accettato che Ciancimino gestisse il risanamento dei mandamenti di Palermo. La terza, faccio presente che sia Nino sia Ignazio Salvo venivano a trovarmi in villa, di aver usufruito della villa di Zagarella soltanto per le feste natalizie, con la mia famiglia, dal 20 o 21 Ignazio Salvo nega tutto e i suoi no bloccano anche la tenue pista che avrebbe potuto portare i giudici a fare luce sui rapporti tra criminalità e centri di decisione politica ed economica. Altre indagini stanno però battendo questa strada. Che non conosco Stefano Bontate, non gli sono stato mai amico e non sono stato mai a casa di Stefano Bontate. Dopo 5 mesi di dibattimento, dopo che sono sfilati i grossi calibri, dopo che i pentiti hanno ripetuto le loro accuse, il processo è come ingessato. Non ci saranno, come qualcuno sperava, altre rivelazioni. Neppure i parenti delle vittime della guerra di mafia hanno il coraggio di parlare. La legge dell'omertà vince ancora. È un susseguirsi di non so, non ricordo. Eppure la vendetta mafiosa ha spesso distrutto le loro famiglie. Tutti hanno avuto un parente prossimo, padre, fratello, figlio, ucciso o svanito nel nulla. Ma davanti ai giudici è solo silenzio. E spesso sui volti si legge la paura. Lei, rispetto a Di Cristina Giuseppe che cosa le veniva? Mio marito. Suo marito. Quindi è la vedova di Cristina Giuseppe. Ha sentito parlare del suo marito, di Rina Salvatore? No. Ma in genere mio marito non parlava, insomma, cioè non mi parlava di queste cose. Il marito Giuseppe che cosa le veniva? Salvatore vorrà dire. Salvatore. Fratello. E non è stata mai sentita? Ha qualche cosa a istanza da fare alla giustizia? Ha degli elementi da riferire alla giustizia? No, niente. Come persona offesa non ha nessuna istanza particolare? Non ha nulla da aggiungere? No. Non ha istanze da rivolgere alla giustizia? Particolari? No. Io ho dimenticato il passato. Cerco di dimenticarlo. Cerca di dimenticarlo, certo, se è possibile. Un capitolo chiuso. Io ho la mia vita e vivo la mia vita. Lei è mai stato sentito dai carabinieri, dalla polizia, dal giudice istruttore? Mai? Corella Stefano è mio figlio. Lei non è mai stata sentita dalla polizia, dal giudice? Ha qualche cosa da dire sulla morte di suo figlio? No, qualche particolare? Perché mio figlio è morto, è vivo per me. Non gli ho avuto risposta. Che cosa le veniva? Fratello. Era suo fratello. Ha qualche cosa da dire in merito a questa... Veramente no. No. Questa c'è la morte. Dica, lo giuro. Lo giuro. Conferma la dichiarazione che ha reso in istruttoria? Ma guardi qua! Conferma la dichiarazione che ha reso in istruttoria? Ma continua a guardare lui da quella parte. Conferma la dichiarazione che ha reso in istruttoria?
Conferma quello che ha detto in istruttoria al giudice istruttore? No. Non lo conferma? Ma lei lo sa che cosa ha detto? Ha detto: sono la madre di Mazzola Emanuele e prendo atto che per l'omicidio di mio figlio si procede contro gli imputati di cui è mandato di cattura numero 372 dell'8883. Non conosco nessuno. E se me lo consente ho portato un'immagine di mio figlio per ricordarselo tutto. Se era una persona mafiosa, se era una persona delinquente, se era un ribusciato come dicono la stampa. Eccolo qua. Questo è mio figlio, 40 anni. Mi hanno distrutto a me la vita e mi hanno distrutto mio figlio. Le mandano a mio figlio, sono rimasta sola, che io sono solo, non aveva nessuno, solo questo figlio. Lui era per me e io ero per lui. Quindi i signori, è giusto, se sono oneste, sono uomini d'onore, devono dire perché hanno ucciso mio figlio. Non è vero quello che dice Sinaglia, che ha sentito dire, perché tutto il resto l'ho sentito dalla stampa, che è stato ucciso perché conosceva il contorno. Non è vero che non conosceva il contorno. Ammetto pure che mio figlio conosceva il contorno. Ammetto pure questo. Non era il modo di uccidere mio figlio in questo modo, strangolarlo e metterlo nel coso. Sinaglia dice la verità. E se vogliono venirmi a uccidere ora, queste signore fanno venire a uccidere a me ne vado con mio figlio. Perché non ho più a nessuno, signor Presidente. Solo questo figlio, questo, 40 anni che me l'hanno ucciso in questo modo. E non la perdono a nessuno. E tutti quelli, signor Presidente, che sono stati citati, i nomi di Sinaglia, Vincenzo, è la pura e sacra verità. Senta signora, la Corte rispetta il suo dolore, ma... Questi sono i metodi della mafia. Così a Palermo scompaiono gli uomini. Io mi posso calmare con questo figlio solo. Il fatto di Gioacchino Tagliavea, nipote di Pietro Tagliavea. Detto Ginetto. Detto Ginetto. Questo ragazzo, siccome era un rapinatore, faceva dei rapine, no? Un altro pentito, Vincenzo Sinaglia, un mafioso di medio calibro, sospettato di essere stato anche un killer, racconta come avvengono le spietate esecuzioni. Facevano dei rapini, e succedeva che lì in quelle zone poi c'erano sbirri, no? Troppo pattuglie di sbirri, che la zona veniva battugliata dalla polizia, no? E allora questo, essendo che dava troppo disturbi, cioè prima si è chiamato, l'hanno rimproverato dicendoci che non doveva fare certe rapine, certe cose. Cioè questo non lo potevo capire. Ci faceva sempre a testa sua perché era uno che se ne fregava, uno che con i naruri, diciamo, no? Cioè infatti c'erano certuni che lo temevano perché era un tipo pericoloso. Però il problema è che si incazza, cioè si arrabbia. Dice, ma insomma questo genetto dagli aperti dice la deve finire. Dice portatemelo qua, c'è lì. Cioè prendono a questo, incontrano a questo Gioacchino, no? Sarebbe questo genetto, Tagliavea. E ci dicono, c'è buona scusa se lo portano. Non se lo portano. Cioè questo scomparisce. Cioè mentre che noi eravamo là, mio cugino mi disse, hai visto come se l'hanno portato? Cioè quello non c'è più. Poi ho saputo perché, se no questo mio cugino, sarebbe Sinaglia Vincenzo Tempesta, no? E si chiamavano compare, con Francesco Spataro, no? Erano amici, si chiamavano compare. Questo Francesco Spataro ci ha raccontato la storia, no? Come hanno fatto, cioè quando se l'hanno portato via, come ha fatto questa persona. Cioè questa persona dice che l'hanno portato da una casa, una parte di campagna, no? L'hanno portato là, l'hanno interrogato. L'hanno interrogato, lui che ha fatto? Ci ha detto a questo Francesco Spataro, perché erano amici, questo Ginetto lo conosceva pure. Ci ha detto come ti prendo ci facevi i conti, no? E lui ci ha dato 2 calci. Come ti prendo? Come ti prendo? Ci facevi i conti, no? Cioè, come ti prendo dice, nella telecamera, no? Cioè, nel frattempo questo, Spataro, ci ha dato 2 calci in faccia, che uomo ha detto a mio cugino. Poi l'hanno preso, l'hanno strangolato e l'hanno messo dentro l'acido. Cioè, mio cugino mi diceva che questo acido, no? Perché io, cioè, non l'ho visto mai, c'è una persona squagliare, no? A diventare liquido non l'ho visto mai. Solo ho visto la persona dentro il bidone, cioè con l'acido, come ci ho spiegato prima, no? C'è questa persona che lo mette dentro, mio cugino mi ha detto 20 minuti, un quarto d'ora, scompariva. E poi lo buttavano per via di connotte, no? Cioè perché ci sono i cabinetti, sai? Cioè lo facevano vedere e diventava liquido e si scioglieva solo e fineva. Cioè, e finiva questo, no? Cioè Questa è la mafia nel suo aspetto più spietato e brutale. Nell'80 mi fu riferito testualmente da Pippo Calò che io rimanessi in Italia
a Roma, dicevo ma io non ho cosa fare in Italia, io desidero allontanarmi, ma tu puoi rimanere qua, ci sono delle possibilità, una di queste potrebbe essere i 4 quartieri a Palermo. I 4 quartieri a Palermo sono gestiti dal signor Ciancimino, ex sindaco da Palermo, il quale può dare delle possibilità. Io non accettai e questa è la sola dichiarazione che ho fatto per quanto riguarda... Buscetta però ha aperto altri capitoli inquietanti. Altri scenari si intravedono. Squarci su collusioni tra settori dei pubblici poteri e i boss. Materia circondata da nebbie, difficile, sulla quale i giudici ancora indagano. Interrogativi per ora senza risposta. Ha voluto dire che era in mano a Totò Ciurrina. No, essere in mano, si può essere in mano o consensualmente per un rapporto amichevole, un rapporto di stima, di complicità, eccetera, o per un sottostare coatto, violento in un certo senso, diciamo come minaccia. Si parlava di un rapporto, questo rapporto che c'era tra questa personalità politica e questi esponenti diciamo di Cosa Nostra. Era un rapporto di connivenza. Io posso fare la traduzione dall'italiano al siciliano per poi dire che cosa significa è nelle mani. Quando una persona come me, o come Calò, o come un altro che fa parte della mafia, dice è ne mano di chi, significa è il totale possesso della persona che farà quello che quell'altra persona mafiosa indicherà di fare. Questo è nel gergo mafioso. Se poi tradotto in italiano perde il suo valore, io non so fare diversamente.